Viete beato dal gian d'amore dal gian d'amore Vedi filato Blocato, non si può passare Ma dobbiamo trovare una via d'uscita Lo sappiamo che le fiabe del nostro inconscio Nell'aggredirci sono spietate, catastrofiche Ma noi, nella vita cosciente Con altrettante intelligenza e fantasia Dobbiamo saper organizzare al meglio la nostra difesa Io penso che la Banca di Roma Potrebbe costituire un'eccellente protezione Sì, ma scusi, i soldi Io non mi occupo di questioni finanziarie Ma di problemi psicologici Per il resto c'è la Banca di Roma Segue il mio suggerimento E le sue angosce notturne saranno sconfitte Mi piace pensare di aver seguito un buon consiglio E mi auguro da questo momento in poi Notti serene Le stesse che auguro anche a voi Buonanotte Grazie a tutti